Ciao, sono qui nel mio studio garage e vediamo come affrontare il rock and roll con la chitarra acustica. Io faccio live con chitarra acustica e con armonica, foot drum, oppure quando sono da solo, oppure con la mia trio band, Alligator Motel. E con l'acustica utilizzo un plettro, mio preferito, da 60 mm, che è abbastanza morbido ma consente anche di dare volume. Rock and roll lo faccio con delle belle plettrate che danno sia volume che danno anche un acustico effetto della batteria, soprattutto quando suono da solo. Vediamo Rock Around the Clock, prima canzone di rock and roll della storia, 1952 di Bill Haley. Soli 3 accordi, è il bello del rock and roll. La mia tonalità è il Mi di questa canzone per la mia voce. E gli accordi sono Mi, La, C7. 1 2 3 4 4 clock rock. Faccio delle belle plettrate intercalate da dei silenzi. Quindi in questo caso 1 2 3 4 4 clock rock. E alla fine della frase mi piace dare ritmo facendo suonando le corde e le corde vuote in alternanza. 1 2 3 4 4 clock rock, 5 6 7 8 8 clock rock, 9 10 11 12 12 clock rock, we're gonna rock around the clock tonight. Qui inizia con il Mi e poi va in Si. 2 3 4 4 clock rock, 5 6 7 8 8 clock rock, 9 10 11 12 12 clock rock, we're gonna rock Mi. Adesso va in Si. Adesso vai là, poi si può fare un assolo, questo sarebbe la seconda strofa e un altro ritornello, dopodiché l'assolo si può fare sempre con corde vuote oppure giocando con le corde alte. Sesta corda, tasto 3 e 2. Si, La, Mi. Well, cross play 2, 3 and 4. Best of now, we're dead for home. For rock, a one big clock tonight. Diverte fare gli assoli anche con l'armonica, li vediamo in un altro video, e mi accompagno quando sono da solo con la foot drum che ho costruito io, per cui lo vedremo anche questo in altri video. Ciao, alla prossima.